quando siamo felici e l'amore c'è nella nostra vita non dimentichiamo di ringraziare il signore sempre spesso preghiamo per ottenere nella nostra vita amore e felicità che ci mancano che non abbiamo e preghiamo tantissimo dopo però che dio ci concede questo ci dimentichiamo spesso di lui e di quello che ha fatto per noi per poi ricordarci nuovamente di lui soltanto quando ne abbiamo ancora bisogno anche nel momento dell'amore e della felicità dobbiamo ringraziare l'altissimo e lo facciamo pregando con una fantastica supplica che chiaramente fa comprendere come dio possa dare a noi tutti amore perché è il sesso è amore parole e frasi bellissime da recitare spesso nel nome del padre del figlio dello spirito santo amen signore tu sei l'amore noi ti ringraziamo per la felicità e l'amore della nostra vita comune vogliamo viverli come un tuo dono insegnaci a progredire l'uno per mezzo dell'altro sotto il tuo sguardo a fare la tua volontà tutti i giorni dalla nostra vita a sottoporti i nostri progetti a offrirti le nostre gioie e le nostre pene ad abbandonarci alla tua provvidenza aiutaci a superare tutte le difficoltà e le incomprensioni così l'unione e l'amore tra noi cresceranno ogni giorno di più e in essi troveremo te il nostro amore la nostra gioia la nostra disponibilità apportino ai nostri fratelli e sorelle incoraggiamento e stimolo e siano per la missione compiuta insieme un contributo efficace alla tua gloria di padre amen nel nome del padre del figlio dello spirito santo amén grazie a tutti